E' bella a tutti ragazzi, qua il vostro Mickey Osh e oggi raga, basta, oggi siamo al vero Osho Vanilla Ok ragazzi, oggi ho deciso di riportare lo Osho Vanilla, una volta quello vero Che tante volte io lo Osho Vanilla lo concludo per sempre, una volta sarà diverso Ok, intanto ho trovato la cassa bonus Io non devo scocciarmi, andare a prendere le cose Vediamo tutto quello che c'è a parte le piante che non ci servono niente praticamente Così proviamo già tutta la legna, tutto il cibo Mettiamo tutto, qua prendiamo anche questi Questo, ok Ecco tutto fatto, prendiamo anche la chest No, la chest no, sennò dopo ci droppa tutte le cose Però prendiamo le torce Ok, la cosa bella è che c'è anche un villaggio là Per questo, più fortuna di così, non so Fare Abbiamo questa pecora Ma ci ha droppato qualcosa Ok, ci ha droppato la dama Ok, andiamo nel villa, un attimo che c'è un'altra pecora Vieni Raga, possiamo già farci il letto Muori Ok, abbiamo già un bel po' di cibo Questa cosa va bene, c'è un porco Andiamo a prendere il porco Porco Muori Raga, forse L'ascia fa più danno Per me Eccoci, un villaggio C'è pure un golem Benissimo Andiamo intanto al sole C'è pure un golem E sta cosa mi piace Può creare niente dei gatti Mi sono schifo proprio Ok Scusa perché ama i gatti Però a me non mi piacciono Sono caduta una buca Sono forte Esci da sta buca, porco Ok, sono uscito dalla buca Messo una terra là Oh no, così non ci cado più Ok Beh, qua c'è già una roba Raga, già il primo episodio Abbiamo trovato un bellissimo villaggio Ok Vediamo se possiamo Rubarci qualcosa Le chest Non c'è niente Tanto raga C'è Hanno il golem Tipo Adesso non posso manco Ammazzarli Vabbè Tanto che serve Per cosa è la casa del fabbro Tanto sto giocando sempre Alla 1.16 Questo credo che Questo lo chiamerò Stasera lo chiamerò Intanto non c'è Secondo il pane Chiamerò Osho Vanilla 1.16 Scusa non lo volevo fare Ora ho paura del golem Ho paura del golem Il golem non mi ha visto Se sono Avrebbe ammazzato Ok Faccio qualcosa Non c'è solo cibo C'è solo cibo Basta Ok Credo che Non dovremmo uccidere Per molto tempo Abbiamo tantissimo Tanto per adesso Questa casa è mia Perché mi sembra bello Ok Just Mettere cose Questo Questo Adesso Un attimo che vi faccio Legna Intanto Ecco Tre tipi di legno Fa la crafting table Ok La craft La mettiamo qua Una craft Cico Chico Church di legno Una craft Parla Cico Sì Ok, mangio una patata perché ho fatto Ma qua c'è solo ghiaio, che schifo Dai ma c'è solo ghiaio, ho trovato del carbone La patata Se sentite le voci, ignorate, sapete già chi sono Dai ma c'è solo ghiaio, basta Che pregatura Vabbè Qua c'è pietra, alleluia Prendiamo della pietra Anche del carbone, assolutamente lo troviamo Così facciamo già le prime cose in pietra Vabbè ci vediamo come dovrò vinto a riscavare Vabbè ci vediamo come dovrò vinto a riscavare